guarda intorno a te, che doni ti hanno fatto, ti hanno inventato il mare. Beppe Fiorello duetta con Alessandro Manarino sul palco allestito nella grande piazza di Polignano a Mare. Ci sono più di 20.000 persone ad assistere a Meraviglioso Modugno, l'omaggio a uno dei più grandi artisti italiani. Per la terza edizione lo spettacolo, che negli anni scorsi ha inaugurato il Medimex, si è spostato nella città natale dell'artista e ha scelto il 28 agosto, lo stesso giorno in cui 20 anni fa Mimmo Modugno tenne il suo concerto di riconciliazione con la città. Questa volta in prima fila c'è il figlio Marco, ascolta i cantanti che sfilano sul palco riproponendo brani diventati celebri a livello mondiale. La lontananza, sai, è come il vento. E chicche come illuminatori. Poi tocca a Beppe Fiorello, che ha interpretato Modugno in una fiction. Il sindaco Domenico Vitto gli consegna la cittadinanza onoraria e il premio Città di Polignano. Lui ringrazia e racconta della paura avuta quando per la prima volta gli chiesero di interpretare il grande cantautore pugliese e, sceso dal palco, si immerge nella folla. Voluto incontrare i concittadini? Sì, mettiamola così. È andata bene. No, sono andato in bagno, io sono onesto. Però c'è stato caloroso. L'abbraccio di Polignano stasera? Ma meraviglioso, meraviglioso stasera è la parola quella più frequentata, diciamo così. Il grande finale non poteva che essere uno. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù.